Buongiorno Dino! Buondiometto! Com'è la? Non c'è male Dino! Anche se sto faticosamente cercando di trovare dei motivi di ottimismo e non è facile sai Dino eppure già questa ricerca per me è motivo di fiducia. Io amico tu amico tu volere anara che balla amico? No non voglio niente basta! Scusa Dino ma non ne posso più stamattina un moretto ha cercato di vendermi uno stock di saponette appena sono uscito di casa. Il lavavetri poi mi ha ridotto il parabrezza uno schifo e 12 mendicanti di cui metà accompagnata da cani tossicodipendenti hanno fatto a gara per restorcermi qualche euro. Dino cosa mi succede sto diventando intollerante? No non è che ti sia diventa intollerante nel sol che questo mondo così ruffiano e ti mette a dura prova ometto ma che è un antidoto. Quale? Pensa penso sempre che sei tutti i fiori del stesso cielo. Sei tutti uguali una volta che ti accetta questo ti puoi giudicare il mondo come un po' di quel che sei che dis. Ha ragione Dino come sei saggio. Ho ragione sì sei tutti stessi e tutti i matti pare il buso che siamo nati. Osta è una birra! Oii! Ti sarebbe il Dino o? Eh? Ecco metto. Te vedi io arrivo da tutte le parti del mondo po' a rini. Sto che come minimo vende al Senegal. Il Senegal è un po' più in là di Cadi David. Ha visto i fiori? Ascolta bello come te ci ameto? Sul osso in seminino. Ecco guarda mi la tua lingua non la parlo quindi o te cerchi di parlare al manco italiano o chi non può capirsi. Ma cosa vuoi tu? Te spacco la bocca mi. Niente. Con certe culture non c'è niente da fare. Non le sei integra. Ma d'altra parte o metto come toito bisogna sopportarli. E anche loro i fiori del mare. E' strano che non abbia ancora tira fuori la mercanzia. Ascolta bello, lavorato come marmista. Ma se tu siamo, va qua adesso, non è mai che sta giù a Caporossi, sai? Allora sono qua a pescare l'ago perché se il pezzo è buono mi ha detto. Ho capito. Che hai letto il permesso di soggiorno. Se non ti chiediamo mai e soggiorno ti ho spacco in te la vita. Ora che non vieni a fuori a rogni e chi col barista? Che anche se hai un po' di acqua nel cervello sembrava a buttare. Voto che ti denna mano a metterti in regola. Quando sei tu arriva? Su arrivo Geri. Se non hai manco la asla a farti vedere. Suggi non veniva un succo con i denti e si moceva mesapiadina quella merda. Ma senza cipolline però. Se non ne spusseva l'alito. Mettete a posto, butelotto. Oste, do birre. Bisogna che te conosci il fasolti e il capo della polizia di Sandra. Te il presento così vi metti d'accordo. Il fasciolo, il fasciolo è da Venezia. Canisosi. Cieloci. Fa do birre e vai a cos'è. Eh, te la guarda, eh? Sì bene, sì bene. Chi ha un sacco di belle butelotte. Mi ficherà tutte. Ma se te che parli nella tua lingua che non si capisce un cazzo, è difficile che le che sta conti. Va che me, altri fioi, andiamo a night. Ho una certa esperienza anche se mi costa il mondo. Ti vorrai sapere, oh. Maria Vergine. Dino, cosa fai qui? Oh, guarda chi c'è? Che bell'uomo. Caroline, te presento, non mi ha capito come si chiama. È il ven dal Ghana o dal Senegal. Può retto, non è mia bonde spiegarsi. Basilio Tiosso, sei il nuovo aiutante di mio papà, giù al porto di Lazzise. Ah, come ti ammiro. Mi sono sempre piaciuti quelli che vengono dalla laguna. Li trovo così virili. Laguna? Che laguna? Laguna del Capo Verde? Ma che Capo Verde? Lui viene dalle parti di Venezia. Ah, è lo Veneto. Ma certo. E chi sei tutti? Va che bella musana che ti ha. Ti incantò una nave in calle da me. Ah, io adoro l'accento della gente di mare. Lo trovo così sensuale. Ti sei come una perla dentro un caparoso. Oh, ma cosa mi dici, Basilio? Mi fai sciogliere. Il Dino non mi ha mai fatto di questi complimenti. Come che ti ha messo a me, non ti ha messo nessuno. Adesso capisco. Ah, andiamo a casa, andiamo a casa, Basilio. Non ce la faccio più a resisterti. Andiamo, andiamo che ti ho c***o su. Ma, eh, oh, fermate un attimo, Basilio. Spiegami un attimo. Dando elo che te vengi e ti... Da dove vuoi tu che vengi? Vengo da Cusa. Oste, una birra a doppio malto. Oddio gli alieni marapio. E adesso come lo mettiamo? Oh, guarda che mi sono vostro amico. puoi lasciarmi al manco uno dei due reni per piacer. E il fegato puoi anche attorverlo. Ma, da dove vengi? Da Alfa Centauri? Dalla galassia del bianco rosso? Da dove vuoi tu che vengi? Vengo da Cusa. Aaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaa Grazie a tutti